O glorioso San Germano, Beato Vescovo di Parigi, chiediamo la Tua protezione e il Tuo aiuto. La Tua bontà verso i peccatori, il Tuo amore per gli infelici e la Tua misericordia verso i poveri sono leggendarie. Ti preghiamo, San Germano, di intercedere affinché il Signore ci liberi dalla schiavitù dei nostri peccati e dall'infedeltà che ci opprime. Amen.